Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi e tu lieta e pensosa illimitare di gioventù salivi. Suonavano le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto, allorché all'opere femminile intenta sedevi assai contenta di quel vago avvenire che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri talor lasciando, e le sudate carte, ove il tempo mio primo e di me si spendea la miglior parte, d'in sui veroni del paterno ostello, porgia gli orecchi al suon della tua voce e dalla man veloce che percorria la faticosa tela. Mirava il ciel sereno, le vie dorate e gli orti e quinci il mar da lungi e quindi il monte. Lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, o silvia mia, quale a loro ci apparia la vita umana e il fato. Quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme acerbo e sconsolato, e tornami a doler di mia sventura. Oh natura, oh natura, perché non rendi poi quel che prometti all'or? Perché di tanto inganni i figli tuoi? Tu, pria che l'erbe inaridisse il verno, da chiuso morbo combattuta e vinta, perivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi, non ti molceva il core, la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né tecole compagne ai di festivi, ragionavano d'amore. Anche peria tra poco, la speranza mia dolce, agli anni miei anche negaro i fati, la giovanizza, ai come, come passata sei, cara compagna dell'età mia nuova, mia lagrimata speme, questo è quel mondo, questi, i diletti, l'amor, l'opre, gli eventi onde cotanto ragionammo insieme, questa la sorte delle umane genti, all'apparir del vero, tu misera cadesti e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostravi di lontano.